C'è libero uno sul secondo palo, sbaglia un gol Cormia che forse era in fuorigioco Solo, solo davanti al portiere, si dorme in difesa, sveglia, dovete sbagliarvi Eh giusto, Tiziano Langolo Attenzione, sappiate perdere il pallone Ma giù un giocatore di Lecce, caccio di rigore Non è possibile, un'altra stupidata in area Si esce col pallone alto, si perde e poi cerca di recuperarlo Ma travolge il giocatore del Lecce, rigore per il Lecce Vergogna, vergogna, non per il Lecce, vergogna, vergogna per le pavere difensive Oddo, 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 Oddo Gol di Oddo, 2 a 0 per il Lecce 2 a 0 per il Lecce Su un ennesimo errore difensivo E salta fuori questo calcio di rigore Mi dicono che il rigore è molto dubbio, ma più no che sì Tiziano, questo non deve essere un'altra Non c'è il rigore, non c'è il rigore Non c'è il rigore, non c'è la squadra Attenzione, ancora Lecce, limite dell'area, palla dentro Mamma mia Gol del Lecce 3 a 0 3 a 0 Grossmull, altra pavere difensiva Vergogna, vergogna Vergogna 3 a 0 3 a 0 Non vergogna Lecce, vergogna Mila Difesa impresentabile 3 a 0 per il Lecce Umiliati, umiliati Siamo stati umiliati Fino a questo momento Non c'è una reazione Non c'è un'idea Solo grande confusione E questa squadra doveva vincere quattro partite Vergogna Sto svegliando Seguiamo lo Tiziano dalla destra Palla dentro Il mucchio Attenzione Boa Goal Boa Di sinistro La messa Dai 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 Boa Boa Teng Teng Boa Teng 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 Boa Teng Teng 1 a 3 Dai crediamoci Crediamoci ragazzi Dai crediamoci Dai Gioratti Crediamoci Si fa stella e c'è da piangere o no Da finire in un canale Boa Goal Calicruzzo Boa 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 Teng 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 Boa Boa Teng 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 Boa Boa Teng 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 2 a 3 2 a 3 Ti ha segnato Boa Boa Teng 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 E andiamo E andiamo E adesso è lasciatelo fuori ancora Tiro di abate Boa Tiro Goal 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 E gol Cosa ti ho detto Giovan Boa Teng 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 Boa E vai Teng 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 Boa Teng Giovanni Cosa ti diceva che fa così fa gol Boa Teng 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 E gol Boa Teng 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 E andiamo E andiamo Cassano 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 Ah Goal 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 Mamma C� It's More Goal 6 Nore Chiaro h 2 mutta usz Che sogno, che emozioni Che partita abbiamo fatto nel secondo tempo Ascolta, ascoltano, ma si ridiamo Per favore, per favore Non fare più questi errori Non commettere anche quegli errori che commettono in solito certi anni Per piacere Grazie Grazie Grazie